Ok, con calma, con calma! Trasciola, bravo! Brava, brava! Oh, nessuno fa! Oh, no, no! Chi sta a fare? Oh, che è un pochino! Ma come ha avuto qui? Che se ne lo fa? Si, gioca! Niente giugato! Vado, scelto! Ciacciamino! E no, vai, vai! E' buona lì! Rante, prona, fate! Sì!